bis vero, ce n'è un'altra, un bis arricchieto, non so, io rifarei il prete, non so perché, se la trovo, se la trovo, perché me il prete, no, va a vedere se la trovo, ecco, aspetta, due centesimi, due centesimi. 70, 69, è lunga per il prete, vabbè, via, il prete. Lamento oboria del preticello deriso. Sono un povero prete, guardatevi che pretendete da me, che ne sapete? Con tutti questi miei bottoni addosso, il collaretto rigido così stretto alla gola, il cilizio, l'uffizio, voi altri di vocazione. Non fatemi interrogazioni, spavalde, non mi deridete. So bene che tutti voi avete, e vi ammiro, il piede saldamente posato sulle cose concrete. Avete fatto carriere splendide, io da soldato semplice il mio dovere e sto. Ma vedete, altra cosa è la fede. Lasciatemi, che mai volete, da me, da questa mia miseria senza teologia. So anche che voi non credete a Dio, nemmeno io. Per questo mi sono fatto prete. Ma amici, non mi fraintendete, per tutti c'è una parete in cui dobbiamo cozzare. Da giovane amavo arraffare, anch'io con la vostra sede, che traffici, che mercanzie, che lucri, che profezie stupende per il futuro, senza conoscere muro di sorta e potermi frenare. Forse era in me un sessuale empito il voler arricchire la Genova mercantile dei vicoli, l'intestinale tenebra dove anche il mare se sode pare insaccare denaro nella rotolio della risacca. Ma io, scusate, non mi so spiegare troppo bene, il male in me sembrava inculcare con spasimo quasi viscerale, eppure fu in quel portuale caos che io mi potei salvare. Che dirvi, se la vera autrice della mia conversione, ma sì, non ho altra ragione da addurre, fu una meretrice, Alessandra Vangelo è il suo nome e cognome, di Smirne una giunone, così una dannazione per me privo di cielo com'ero, che per mia ossessione, vedete, da lei non si stacca la mia mente, impero ebbe giù da Porta dei Cacca fino a Vico del Pelo. Ragazzi, che baldoria, quando la gran Baldracca in gloria la sua apparizione faceva in piena portoria, nati che ne ho viste e reni altere sui tacchi alti, ma il petto, e io facevo salti, così io nel mio letto, quel petto che esortazione, gente, era all'erezione. E sì, sarebbe canzone lunga se dovessi narrare com'io, ormai costretto da un impeto di liberazione, sfogai fino all'estenuazione l'anima in un portone. All'alba me andai sul mare a piangere di disperazione. Volavano bianchi dali, i gabbiani e i giornali, freschi ancora di piombo, urlavano in tutto tondo che era scoppiata la guerra dappertutto la terra. Ancora io non sapevo i lutti atroci, voi i vostri frutti, pareva dovesse franare sotto i piedi di tutti. Fu lei a venirmi a cercare, svampita di paura, me la sentì crollare addosso, sfatta creatura, gemente nel suo singhiozzare la perdita del suo introitare. Fratelli, per norma i lagni delle femmine mai ho voluto dar retta, ma lì sentì una stretta al cuore dei miei guadagni, dei vostri, già che tale è la vita mortale. Mi vergognai, come non so dir la ragione. So che mi misi a pregare,
Elbert è caduto in ginocchio e so che fissando l'occhio torbo di lei la parete scorse dove s'andò a infrangere. Vi prego, non mi deridete la marea di quel piangere. Capii a quali danni portassero gli immondi affanni e mi sentii morire, credetemi, con un'irreligione che senza fare eccezione pone nell'arricchire e nel riuscire il solo scopo delle sue mire. Rimasi, come dire, stranito, come un usignolo, mi feci piccolo, solo, in disparte. Se l'arte posso ancora ammirare, vostra che con le carte in regola a costruire vi indaffarate un presente che non guarda al domani, io vi giuro le mani mi tremano, non so più agire. E prego, prego, non so ben dire chi e per cosa, ma prego, prego, e in ciò consiste unica la mia conquista, non come accomoda dire al mondo perché Dio esiste, ma come uso soffrire io perché Dio esista. Questo faccio per voi, per me, per tutti noi. D'altro non mi chiedete, sono un semplice prete. Thank you.